Che va, lampioni di città, la luna piena è una musica che dà la sensazione di una festa di notte, il ponte illuminato sulle acque dell'era che va e che sembra una strada porta lontano, tanto lontano, tanto lontano, dentro alla notte, la torre dell'orologio sembra che parli alla luna, si sente il battito della campana.
fin dalla piazza del centro città. Nel corso di qua e di là dal ponte sfilano i banchi e le luci. Musica in strada, suonare e cantare. A Pontedera c'è festa vera, anche la vecchia fontana in mezzo alla piazza del Duomo gioca con le coppie degli innamorati, riflessi nell'acqua da zampilli illuminati. Oscar il barcaiolo c'ha tanta gente stasera, sembra un gondoliere intento a raccontare le acque dell'Arno e i tramonti a Boccadera. Pennellate rosate nell'azzurro intenso e la bellezza di un tramonto invernale. L'aria pungente, frizzante, timide le stelle nel cielo e una piccola falce di luna. Natale a Pontedera, luci soffuse, ovattate, appena accennate e vetrine colorate, festose, ricordano tempi lontani e occhi di bimbi incantati. La semplicità della gente, l'amore di tutti, la bellezza delle piccole cose. La mia città, laboriosa e tenace, ricca di arte e poesia, baciata dai fiumi, accarezzata dal vento, avvolta dalla nebbia fumosa d'inverno, dal sole cocente in estate, dalla pioggia leggera su prati e le sponde degli argini a primavera. A Natale è ancora più bella. La volta celeste non ha confini. Le stelle spaziano nel cielo di velluto. Il chioccolare allegro delle fontane risvegliano i monumenti addormentati. Le strade della mia Pontedera si perdono in un tripudio di luci. È Natale. In questa notte che non puoi toccare. È come un sogno. È amore. È luce. È magia. La mia mente vaga lontana, quanti ricordi che scaldano il mio cuore. Un cesto pieno di dolci, tra le grida festose di noi bambini, la grande gioia di una bambola di pezza, lo sguardo pieno di tenerezza dei miei cari, intorno al camino acceso della grande cucina. E nel libro della mia vita poche pagine ormai sono rimaste da sfogliare. Le nenie di un sommesso canto mi avvolgono, l'etereo filo d'oro dei ricordi mi appaga ed io non chiedo risposta.
la luce della vita. Camminando per le strade della mia città, ho scoperto un mondo di poesia, fatto di luci, un sogno delicato e trasparente. Le meraviglie dei tanti bagliori sono emozioni sospese nell'aria. Le strade raccontano storie attraverso i colori festosi dove danza una luna vestita di bianco. Ho sentito un brivido lieve, ho visto una favola accesa, ho pensato alla bellezza di ogni piccola cosa fatta con amore, ma la cosa più bella, il calore dell'anima, la gioia infinita, è la luce della vita. Buon Natale! Chi dal centro città va alla stazione, a Pontedera lungo via Dante, può fare ora con soddisfazione un percorsino proprio interessante. La strada è stata ben rimodernata e tanto più bellina è diventata. Qui il nostro Tennio Stradino ha svolto un lavoro di gran pregio, ma anche chi ha piantato per giardino con quelle su panchine è stato egregio. Qui tenni e giardinaggio insieme all'arte han fatto un perizia alla sua parte. Il tennio stradale ha usato forse più moderni materiali che oggigiorno sono sul mercato. E marciapiedi hanno assai speciali, ma di ver colorito ver pavè di ose più belline non ce n'è. Lo stesso va citato il giardiniere, con travertino e sipordin nostrale ha fatto di bellissime fioriere e ci ha piantato, con tocco niente male, festose palme di stile afriano, l'ambiente ha reso colorito e sano. Ci ha lavorato bene anche l'artista. Ogni panchina, sì, a foglia aperta, è stata fra le palme messa in vista per far con la natura un bel concerto. Su panchine ossi belle da vedere, e insin peccato mettis a sedere. Su quel percorso c'enno gli elementi, fra loro in piacevole armonia, sia la struttura come finimenti. Così che si por dì che qui ci sia quel che vien detto un bel ambiente, dove il bello armonioso ci si sente. A Pontedera, la mia città, sotto i cieli notturni punteggiati di stelle, in trepida attesa per la buona novella, batte il cuore impaziente della mia città, a festa vestita, con i veli brillanti che drappeggiano da balconi e vetrine incantate, di rossi e di ori guarnite. L'atmosfera addolcisce e si placa l'affanno quotidiano a chi cammina sui festosi tappeti del centro, diventato il salotto di casa col suo albero al centro, fiancheggiato dalle panchine d'autore. Pontedera par che voglia donare a noi tutti sogni leggeri e dar vita a speranze a chi si sente in famiglia anche se da lontano proviene. Il sorriso di sincera accoglienza, il saluto amichevole, la stretta di mano, fa sentire più caldo questo tempo, appesantito da dubbi e timori. Basta solo provare a girare qua intorno lo sguardo ed uscire fuori a passeggio. Dalla piazza del Duomo, lungo la via che alla stazione conduce, ogni nodo par sciogliersi come nebbia al primo raggio di luce. È un viale così bello che a pensieri di pace ti induce. Le sue palme addobbano le case. Per chi scende dal treno e va verso il centro, fan da ponte che conduce al cuore della città della Vespa
famosa nel mondo, dove incontri popoli e genti provenienti da paesi lontani che hanno qui ben trovato la dimora di vita. Pontedera m'appare una nuova Betlemme, dove l'arte più grande e la migliore bellezza sta nel cuore della sua semplice gente. Pontedera, giorni prima Natale. Da mille olori e più le strade immerse. Si sente ovunque, sta arrivando una festa. Vetrine, luci, al centro sono diverse. Per il Natale Pontedera appresta. Non c'è ricchezza, condizioni avverse, c'è un po' i varini, ma cosa ci resta? Le speranze, lo sai, non sono mai perse. E a far regali all'altri ci s'appresta. Sarà tutta una scena commerciale, ma non ci voglio pensare, penso diverso. È la più bella festa, è Natale. Anche via Pontedera non va perso, nasce Gesù, ci libera dal male. L'umanità ha insegnato all'universo.